Senatore Corsini Per favore, il tuo Paese, per favore di abbassare Senatore della Lega, per favore Senatore della Lega, vi richiama, vi richiama, togliete i cartelli Per favore, invente i senatori e i senatori e i senatori della Lega per portarsi in modo tecnolosi No, non si mangiano nemmeno cose, è stato un po' di cose La spiante, per favore Senatore